Fagli dare una mossa! Perché sei così silenzioso? Tu che chiacchieri sempre tanto! Oh mio Dio! Mi fai male! È tutto? Oh, peggio magi! Brutta sfregaccia! E così volete giocare ai pirati? E giocheremo ai pirati allora! Cammina, furbacchiona! Cammina! Sì, sì, giochiamo ai pirati! Sali sulla passarella! Non posso notare che sono le mani legate! E si, attieni ai tuoi amichetti! Andy! Levatti di mezzo! Andy! Meno doi! Sotto che toque!